Mi è arrivata una proposta di lavoro ed è successa una cosa incredibile. Ragazzi, è successa una cosa incredibile. Lunedì 25 novembre, tra un mese è Natale. Quando uscirà questo video sarà Natale. Benvenuti in una nuova settimana. Iniziamo la settimana stendendo. Cari amici, buongiorno. Stiamo andando ora a Brescia, in centro. È da un po' di tempo che tutte le volte quando corro non riesco mai a respirare bene. Questo è il mio naso costantemente. Ecco perché oggi stiamo andando in centro a farci visitare da uno Torino. Mancava un po' la nebbia dell'autunno. Ora sono praticamente arrivato da Lo Torino. Visita andata, tutto a posto. Semplicemente un po' il naso topo e costruito e metterò degli spray. E dopo una giornata passata a montare il video in una piadineria non ho filmato niente, perché questi video cerco sempre di mettere qualcosa di sensazionale, mentre invece il weekly vlog è normalità, di conseguenza devo ricordarmi poi di dire. Quindi se sto in una piadineria a montare il video, cosa che di per sé non è neanche troppo normale, è giusto che io lo riprenda. Giuro raga, migliorerò. Ora sono qui a casa, sto andando dai suoceri che mi hanno invitato a bere un caffè, visto che sono sceso e Cristina è rimasta su a Dublino. E già che ero in centro a Brescia oggi per via dello Torino, ho detto dai che passo a salutarli. E saluto anche Daisy il canotto. Martedì 26. Stamattina pulizie. Il vetro del fuoco mi è passato il moccio, devo tenere chiuso perché sennò ancora bestia sporca tutto. Io devo montare il video ma ci devo pulire. Tra l'altro non so se lo sapevate, ma per pulire il vetro del fuoco basta carta bagnata, la picchiate nella cenere e poi ripassate e viene pulito, non servono prodotti apposta. Mi ricordo quando me l'avevano detto che ero piccolo, ci ero rimasto malissimo. Gente, buonasera, o meglio buona notte ormai. È mezzanotte e un quarto di già. Sto tornando a casa dopo una bella serata con gli amici. Non li ho mai presentati sul canale, nonostante siano comunque tra i miei amici più legati, perché sono amici proprio che concilio molto con lo svago e di conseguenza svagandomi mi trovo molto spesso con la mente leggera, di conseguenza mi dimentico poi di filmare. Ma mi ha detto il girato 3 volte perché bisogna mettere il capo. Qua subito! Andiamo. Mercoledì 27. Bravissimo. Tira sulla zampa nel video. Col dolce vita che roba. Oggi giornata di partenza. Ci sto andando a portare la macchina ai nonni e anche a pranzo. E mangiamo là. Signori, è tempo. 4:30. Ma già lì, guardate. Arrivati, fresca. Siamo arrivati a casa. Ed è successa una cosa incredibile. Ragazzi, è successa una cosa incredibile. Ne parlerò bene domani. Incredibile. Mi ha fermato un ragazzo italiano mentre salivo sull'aereo e fa: ho visto i tuoi video su YouTube. È la prima volta che succede una cosa del genere. Madonna, ne parliamo domani. Comunque sì, il primo follower. Giovedì 28 novembre, sono tornato come avete visto ieri da Dublino. Ho appena finito di editare il video che lo lascio qua. Ma parliamo di una cosa importante, una cosa che è successa ieri, che bello. Ricapitolando, come già sapete io ero in Italia, è uscito il video, ve lo lascio qua. Abbiamo fatto la festa, abbiamo fatto le cose eccetera. Ieri ero in aeroporto a Bergamo, da cui parto per tornare su a Dublino. Mentre salivo sull'aereo, il ragazzo che aveva in parte a me mi chiede: ma quindi le prossime maratone? Io mi sono girato, l'ho guardato e ho detto: ma chi minchia è questo? Ho cercato di riconoscerlo, ho detto boh, magari uno che conosco. L'ho guardato e gli ho detto: come fai a saperlo? E lui mi ha risposto: dai video. YouTube. Certo, sì, da YouTube. Che bello! È la prima volta che mi succede sta cosa. Vuol dire che inizi a girare, perché veramente, raga, è un sacco di impegno di lavoro.
è bello vedere qualche risultato ogni tanto, cioè che non sono sempre quei 3-4 che conosci che guardano i tuoi video, i tuoi genitori, i tuoi nonni, cioè che c'è qualcuno fuori che dice che apprezza e comunque te lo dice. E questo dovesse essere l'unica volta che provo questo tipo di sensazione, comunque sono contento. Ovviamente spero che sia la prima di una lunga serie, quindi se mi vedete in giro, tanto mi vedete su sempre vestito d'arancio, salutatemi, non è un problema, a me fa mega piacere. Stavo pensando anche più avanti di fare una caffonata incredibile. Volevo organizzare tramite video, tramite i miei social, un raduno di persone che mi seguono qua a Dublino. Scrivete nei commenti se potrebbe interessarvi. Ovviamente non mi aspetto nessuno, io a zero. Però ho detto, metti che anche vengano quelle 2-3 persone così, o una anche solo. Gliela offro volentieri una birra. Giuro, se la faccio, se siete anche in 100, vi offro tutti una birra, non me ne frega niente. Non nego, raga, che mi piacerebbe veramente tanto fare questo come lavoro primario. A parte che al momento è l'unico che ho, per un sacco di dinamiche legate ai lavori un po' tradizionali, soprattutto nel mio campo, che è comunque quello dell'edilizia, dell'ingegneria. E il mondo non mi ci rispecchio molto, mettiamola così. Un giorno dire ci faccio YouTube impegno tanto, veramente tanto, ma per una cosa che mi piace fare. E continuerò a farlo, anche se richiederà tanti sacrifici. Questo piccolo episodio che è successo ieri mi ha dato un boost incredibile. E tra l'altro, se stai guardando questo video, cioè scrivi sotto, perché poi io ieri non t'ho più, o scrivimi su Instagram, Tordello fa cose, lo lascio anche qui così, anche se altri volete scrivermi potete farlo. Il ragazzo mi dice il video della maratona, perché anch'io corro, abbiamo iniziato, mi sono trasferito a Dublino da un paio di mesi. Ho visto anche il video, quello delle case, che è il video che è uscito l'anno scorso più o meno, che è andato abbastanza virale, e mi ha detto che anche tutti i suoi amici a Milano l'hanno visto, e io ho detto ragazzi, boom, non conta niente, lo so, per fare play su un video magari stai tutto il tempo al cellulare, lo skippate così, però per me che sto qua la notte in viaggio, sugli aerei, dappertutto, tutti i giorni a montare come un disperato e espormi, perché comunque sono cose anche personali che butto su internet e chiunque lo può vedere, fa veramente tanto piacere, bellissimo. Quindi noi continuiamo però vabbè, prima devo sistemare un po' di roba che ho mollato lì ieri sera che era tardi. Ma continuiamo, grazie mille raga, veramente grazie. Mettete un mi piace, dai, già così ci sta a spammare un po'. Un mi piacino, commentate, iscrivetevi. Gente, sono tornato a 1024 ore e già sto uscendo, incredibile. Perché non è weekend, abbiamo comprato... Senti che c'è puzza di pesce. Stiamo andando a un concerto di Edelbrook. Venerdì 29 novembre. Raga, lì ci sta salendo sempre più. Mi è arrivata una proposta di lavoro che ho anche forse accettato. Non sono molto scaldato a dire la verità, ma ne parliamo settimana prossima. Non capisco. Guardate che posto. Che schifo. Che cieli. Si va a correre. Guardate fuori, che bello. Il buio. Per quelli che pensano che noi facciamo finta di correre, è tutto vero. Guarda, l'acqua sembra giorno, ma posso assicurare che è buio. Malata? Mezza malata, è andata comunque a correre 10 km. Ma soprattutto, se ancora non la seguite, andate a seguire, vi lascio il suo Instagram qua, che mette tutti i contenuti sulla corsa. Sta crescendo la ragazza. Tutti quei malpensanti che dicevano che non ce l'avrebbe fatta, invece zitta non ce l'ha ancora fatta, ma quasi. Se voi andate a seguirla ce la farà, giusto? Sabato 30 novembre. Che bello! Oggi finalmente l'ultimo giorno di novembre.
Questo non a me è durato 6 mesi. Madonna. Oggi raga, 20 km di corsa più piscina più fare la spesa. Ci sopravviviamo, però domani è proprio giornata relax totale. Però di noi non sto bene. Lei non sta bene. Oh, andata, ho fatto una mezza perché se no ero troppo lontano, è 21 km. Sono sentito da Dio oggi veramente. Tutto lì in Phoenix Park ci sono delle salite, belle poste, col sorriso l'ho fatta proprio. Sono bruttissima, però sono molto felice perché ho fatto i miei primi 20 km sotto 5 minuti. E per chi non fosse del mestiere è andare forte, veramente forte. Io invece mi sono fatto i 21, mezza maratona, perché ero troppo lontano, come ho già detto nelle mie storie di Instagram. Se ancora non mi seguite vi lascio il mio Instagram qui. E adesso è piscina. 940 metri, maledetti, che mi hanno chiuso la piscina. Sono completamente smolecolato. Anzi, per oggi sport, oggi basta. Ah, e io mi sono dimenticato le mutande. Non ho solo le mutande, giusto? Voglio dire questo. Gente, oggi che è domenica non ho ripreso nulla perché ci siamo completamente rilassati. Oggi mi hanno detto si riposa, quindi ci vediamo settimana prossima per un nuovo e desiderante video. Iscrivetevi al canale se siete arrivati fino a questo punto, grazie. Dai, alla prossima video interessante. Ciao.